Il corpo del gruppo c'andrà, tutto quel che reggirà non si potrà. In questo modo se chiudere il cuore neve, che non ci mette tutto quello che ti pare. Solo picchie, unghie, paracolite, ma adesso provate che io ti vengo dietro. Nel secchio bianco ti metto la bottiglia, in quello gallo le punte di rimolle. Nel secchio bianco, le cartoline di famiglia, in questo mezzo, io la metto nel bagnone. Ma sei proprio imbranato, mandalo io.